Io sono una, unica. Io sono le mie scelte, anche quelle che dicono, cambia. Io sono Estra, le scelta pura è quello che voglio. Energia verde da fonti rinnovabili per il nostro territorio e gas con emissioni compensate per il bene dell'ambiente. Io sono una, ma il cambiamento è per tutti. Insieme partiamo dall'energia, naturalmente. Grazie.